Velocità smodata, sabato 8 luglio 2017 dalle ore 17 e 0 minuti sino a mezzanotte ad Hidro, VS, frazione Crone Via Repubblica. Prende i via, Hidro Baskers Festival, festa degli artisti di strada, terza edizione, se ne vedranno delle belle. Tra le architetture e gli affreschi cinquecenteschi dei cortili privati, sulle sponde del lago, arrivano i Baskers. I Baskers sono artisti di strada che trasformano, con i loro show, le vie del paese in un palcoscenico di bellezza e divertimento. Musica, danza, teatro, giocoleria, cabaret ed altro ancora. Suori, suori, bambine e bambini, venite a vedere!